Bartolo, mi hanno detto praticamente che ci sono stati dei riscontri, hai avuto delle novità. Sì, e ho avuto 3 telefonate, cioè veramente una telefonata per 3 sorelle, e una si chiama Michela Motta, e Luisa Motta e Patrizia Motta, e come tu sembri che Motta io adesso la voglio viva, viva la voglio. Ascoltami, ma una volta che abbiamo ripetuto questa intervista, esatto, vogliamo dire alle telespettatrici su cosa sei interessato tu? Perché molte di loro non sanno praticamente che tu vai cercando, diciamo, una ragazza. Pilo. Sì, oltre a questo, dico, tu vai cercando una ragazza viva. Viva, certo, viva. Perché la vai cercando viva? Cioè, qual è il motivo che tu la vai cercando viva? Perché ho avuto sempre da fare con persone fredde. Esatto. Io lavoro al cimitero, te l'ho detto, Certo. 1900 euro al mese. Eravamo 2 prima, ora sono rimasto solo perché spero che resti fra noi un colpo di palo qua, l'ho seppellito, questo non te lo dico dove, sono vacante. E ho commuto sempre con quelle fredde. Io voglio una donna calda, viva. Certo. Viva. No, Amiche telespettatrici. noi viva e viva. Certo. Viva nel senso deve Cioè, parlare. Vaitolo, parlaci un po' di te. Sì. Cioè, tu che vita conduci? Tu sappiamo hai un bel lavoro, lavori al cimitero di Trapani, per cui sei abbastanza, come dire, avviato nel tuo lavoro. Diciamo, i clienti ti vogliono bene. Hai avuto mai discussione con qualche cliente? No, non se lamenta nessuno. Non c'è mai stato nessuno praticamente che si è venuto a lamentare col direttore? No, magari nel tuo comportamento, ti sei sempre comportato bene? No, là gli amici miei sono tutti una tombola. Se anche io faccio qualche errore non parla nessuno. Ti vogliono bene. Perfetto, Bartolo. Allora dimmi, questa donna praticamente che tu incontrerai, se la incontrerai naturalmente, Certo, cioè, viva. Certo, la porterai con te. Certo. Che vita farà questa Io donna? ho la casa in campagna qua alla Colombaia. E se sente freddo là possiamo dormire al cimitero, perché lo cimitero c'è riscaldamento, camera da letto, televisione a colori, c'è telecomando, televisione a colori con telecomando, c'è tutto là, piatto di porcellana. Perfetto, va bene, ascoltami, noi abbiamo parlato dell'età, Sì. esatto? Tu quanti anni c'hai? Io 94. 94. La ragazza che vai cercando, quanti anni dovrebbe avere? Di meno, io faccio 94 poi proprio. Certo. Di meno. Quanti Magari anni? Dai 39 ai 69. Dai 39 ai 69. Se ne viene qualcuna di 23, la vuoi pure? 23 a mia o a tia? A te? Cioè, a mia, sì, pure. La vuoi pure? Perfetto. Allora praticamente noi possiamo cercare 23, 69 e 39. sì, 23, 69 e 39. Sì, 23, 69. 90 no però. No. 99, 90. perché è troppo anziana Sì. praticamente. Sì. Diventa poi molliccia, ti piace? A meno che a te non ti piace molliccia. No, vabbè, casomai la metto nella scatola di Skype e Esatto. così. La fai indurire un La pochino. faccio indurire un po'. Sì. Va bene, Bartolo. Ascoltami, ripetiamo alle telespettatrici che ti stanno guardando, che in questo momento sono molto curiose, Sì. perché noi è una trasmissione fortunatamente molto seguita, soprattutto dalle telespettatrici, Sì. perché sono sempre e costantemente in cerca dell'anima Appunto. gemella, anche loro, giusto? Certo. Che cosa vuoi dire? Per questo sono qua io. Esatto. Cioè tu praticamente... Pupilo. Tu praticamente che messaggio vuoi dare a quelle telespettatrici che in questo momento ti stanno guardando e stanno decidendo se chiamarti oppure no? Cioè qualcosa di coinciso, dinamico, che possa far capire alle telespettatrici... No, io non sono circonciso. Sì, questo è sicuro. Non sono circonciso. Per cui questa è praticamente una dichiarazione che tu puoi sicuramente... Non sono È giusto? E sono bilancia. Bilancio. Non sono vergine. Esatto. Per cui automaticamente le telespettatrici possono stare tranquille che tu hai abbastanza esperienza per quanto riguarda Il peso. il peso, esatto. Cioè praticamente tu puoi fare sollevamento peso tranquillamente. Sì, capala, cuzzaponello. Esatto. Va bene, ascoltami Bartolo, abbiamo detto ti chiami sempre Bartolo, giusto? Vaitolo, no Vaitalo, Sì. Vaitolo. Vaitolo. Bartolomeo Bodo, però per gli amici Vaitolo. Va bene, va. Allora ascolta, parliamo dei tuoi sport. Tu hai detto praticamente che tu zappi la terra come Zappo la sport. terra, zappo la terra. E diciamo, che genere di sport fai? Cioè, come ti comporti quando tu zappi la terra? Innanzitutto la zappi solo o in compagnia? No, la zappo solo. Solo. Perché è meglio solo. Esatto. Perché quando prendo lo zappone, Sì. penso sempre pilo, capito? Faccio la chiappone, cerco, no, zappata. Cioè ti viene meglio naturalmente zappare la terra. Mi sfogo. Esatto. Ci vuoi parlare delle canzoni che tu ascolti? Perché molti ci hanno detto praticamente che ascolti delle canzoni abbastanza... Musica. Sì. Musica che ascolto io, che è la naturale. Cioè?
Piu piu, ciu, non c'è chiudo, ciu. Questo è la naturale. Perfetto. E cioè è una musica che dà molte soddisfazioni. Certo, perché se in discoteca fanno un macello non si capisce niente, si vestono tutti i cappelli di lana, no come questo, perché questo qua è quello di mio nonno, me l'ha lasciato nel cassetto, l'ho messo e non solo staccare e chiudo, Cioè, ci hai tentato di staccarlo, però non si stacca, no? Perché io faccio la doccia, quando è l'anno bisestile? non me lo ricordo. E io nemmeno. Perfetto. Vabbè, amiche telespettatrici, avete rivisto Vartolo 94 anni che in cerca della propria anima gemella. Ripeto, per tutte quelle ragazze di voi dai 23 fino ai 39 e 69 anni soprattutto, 69, perché 69. Vartolo praticamente ha i suoi numeri fortunati che sono il 23 di cui lui è scipazzo, giusto? Il 69 che è una cosa giustamente che l'attira e il 39 nella via del mezzo, insomma, Certo. possono contattarlo tramite il suo numero telefonico che state vedendo, insomma, impressione. Bartolo è qui, è un bravo ragazzo, aspetta con ansia di sistemarsi perché va cercando una donna calda, la vuole soprattutto... Viva questo. Esatto, perché Bartolo si è stancato di avere a che fare con donne. No, più stancato mi sono rotto... Esatto. Oh yeah!